Benvenuti amici di Lucignolo, qui stiamo guardando, stiamo in cerca della car music, qui sono due esponenti grandiosi Il Melioco e Silenzical E' questo sempre la car music, io vivo per la car music Allora Melioco tu, questa musica come la vedi, questo modo di essere, di vita? Ma per me questa è una musica che ti guida, perchè la car music riceve proprio la stessa car, macchina, io scuserebbe la car music E che musica, e che musica ascolti nella car music, che genere c'è? Ma nella car music ci sono, trovi tanti generi, tanti Non so tu, si spiri al motore della macchina Saluta, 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 bisogna salutarci Ciao, cominci di car music